1 agosto 1819 Nasce a New York Herman Melville Scrittore e poeta, il suo nome è legato a Moby Dick considerato un capolavoro della letteratura statunitense dell'Ottocento Pubblicato nel 1851, viene riscoperto nel 900 dopo la morte dell'autore avvenuta nel 1891 La vicenda del capitano Aqab e della sua caccia alla balena bianca godrà di fortuna anche nel cinema grazie alla riduzione di John Huston del 1956 Grazie a tutti